musica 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 fermi tutti si gioca la mora qui lei è il signora non mi vede bene se li fa per la crazy bomba come si gioca guardiamo la mora della crazy bomba vai 3 2 1 5 signori anche questa è la crazy bomba è arrivato il gesù è arrivato anche il gesù ci mancava facciamo una prosa a gesù i love you e qui per la crazy bomba i love you parteciperà a crazy bomba insomma lui vi ama ciao